Spostamenti di razza Sembra cose che dicano Così un peggio ragazzi Ma dove state andando? Che destinazione? Cosa vi sta aspettando? La terra si è fatta Di quello grosso piange Senza più spazi Devo spittarvi in tanti E qui viaggiarvi Dico a destini a bordo Ma farete voi I ricordi che vi ha Che ti conflitto il mondo Come nuvole spinte dal vento Dalle coste dell'Albania E da Lecce fino a Pavia Un foglio di un'altra vita A bimbi bimbi Dove potremo dare Il futuro ai nostri bambini Il cielo era un mantos Nessuno quasi indistinto Non ho tenuto le mie Domani lascio la terra mia E va Non è come No Curiose Nuvole Se subiscono le stagioni Sembra quasi critica no Non mi piacciono ragazzi Ma dove state andando? Fietati in azione Non è questa vita aspettando La terra si è fatta Ogni un velo grosso piange Non so più spazi Vedo spittarvi in tanti Non mi piacciono E come viaggiaggi Non ricordesti che hai un port Collate ai temponi Non mi piace ragazzi, ma dove state andando? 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 Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione Grazie a tutti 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 Buon e Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti